LACRIME Lacrime impossibili da fermare, che vengono giù come pioggia senza vento, da nuvole che non trattengono l'amore per il cielo. Ogni tua ripartenza è un fiore che si inchina alla notte, mentre il tuo ritorno vola nel tempo, sgretola lo spazio, nell'attimo stesso di una carezza. Vederti riempie i miei vuoti, agnuso i tuoi sorrisi alla ricerca dell'unica via che porta alla felicità.